Cristian, complimenti, è stata una gara avvincente, due manche in cui hai dato spettacolo. Ma sono, guarda, veramente soddisfatto, perché essere qui insomma non era facile, perché la concorrenza con Simone era alta, con Fagioli e anche con gli altri, perché anche in Europa, come vedi, anche tutti gli altri piloti italiani, ma anche quelli dell'europeo, sono molto veloci, quindi sapevo che era difficile. Ieri siamo partiti subito bene, abbiamo indovinato, siamo partiti a casa con un setup che mi è andato subito bene, abbiamo fatto poche messe a punto. Questa mattina mi aspettavo di fare meglio di ieri, ma ieri pomeriggio era andato forte, quindi è un attimo come mi è successo nella seconda manche, dove ho fatto tutto bene, ma ho fatto un errore, che qui fai un errore che perdi quei 3-4 decimi, e questa mattina invece non mi aspettavo quel tempo nemmeno io, e sono stato veramente felice. Pomeriggio volevo avvicinarmi e purtroppo nel primo intermedio ero andato credo bene, adesso andrò a verificare, però nel mezzo alla pinetta diciamo che ci è mancato poco a baciare il rail. Continua il tuo filotto nel campionato europeo, ti vedremo in Polonia ora? Sì, adesso la prossima gara del campionato europeo è la Polonia, il 3 luglio, e continuiamo ormai il campionato con Alexander Rin che corre in squadra con noi, e poi vediamo se non ci sono concomitanze, magari qualche gara in Italia, perché no? Quarta vittoria ad Ascoli è sempre un'emozione, qui c'è un pubblico molto competente. Sì, sì, ci sono tantissimi appassionati proprio nella zona che seguono tutte le cronoscalate, e quindi dai, fa piacere. Poi io sono un po' legato da quando correvo con la Picchio, molti ancora si ricordano, c'era questa voglia un po', no, di un'azienda, cioè tutti si rivedevano in questa azienda locale, insomma, speravano sempre, poi però purtroppo ci arrivavamo vicino, ci è mancato poco, e quindi ho diciamo un buon numero di tifosi. Ne vince la tappa di Ascoli Piceno, la Coppa Paulino Teodori, con Osella FA30. And the winner is in Osella FA30, Cristian Melli. Bad mistakes.